Ciao a tutti, sono Sissi Oggi facciamo la Chubby Bunny Challenge Ho comprato il marshmallow, che belli che sono E oggi facciamo, vediamo quanti ce ne stanno nella mia bocca di questi marshmallow Allora, questo video è per Francesca che mi segue da Londra Mi ha mandato un messaggio carinissimo, perciò ti dedico questo video Spero ti piaccia Allora, apriamo subito questi marshmallow Io non vedo l'ora di mangiarmene uno Qua devo metterli in bocca, ma scusate il casino Che fa la carta, praticamente Voilà, mia forbicina Ora sono tutti attaccati Oh, io me ne mangio uno, eh Che buoni le sono Dunque Le regole sono semplici Io mi infilerò in bocca uno per uno questi marshmallow Che tanto non sono neanche tanto piccoli E dirò ogni volta Chubby Bunny Vediamo fino a dove arrivo Ah, per tenere il conto Non so se riuscirò A farlo con l'editing dopo Che l'ho dito su questo video Perché sono una sega con l'editing Quindi Terrò con le mani Poi se riesco a metterlo Anche con l'editing Il numero sotto È in più Comunque contate anche voi Adesso mando giù Vediamo Vediamo un po' Madonna, mi sento già I denti cariati Praticamente Allora Ciabbi Bunny Ciabbi Bunny Ciabbi Bunny No, devo dirlo dopo Ciabbi Bunny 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 Lo stavo per morire Allora Me ne sono messe 10 in bocca Scusate per il mezzo vomito Però ho visto molto di peggio Dunque Me ne sono messi Sono riuscita a mettermi 10 in bocca Uno nelle tette E uno nelle orecchie Ovviamente Era per scherzare Quelli non contano Dunque Sono arrivata A 10 giabbi Bunny Gli altri Gli altri sono qua Dentro Vomitati Nel mio Scott Un bolo Di ciabbi Bunny Praticamente Comunque Io mi sono andata Un po' Informare Una in America È morta per questa sfida Perché se ne hai messi troppo in bocca Poi non riusciva più a respirare Era da sola Amiche Schiattata Questa Infatti Effettivamente È un po' pericoloso Vabbè Comunque Sono ancora viva E mi mangio Un marshmallow Allora Facciamo così Voglio far partire la sfida Dunque Sfido Alla challenge Del ciabbi Bunny A superare Il mio record Di 10 ciabbi Bunny In bocca Il mio amico utente Medio Ciao Voglio vedere La tua sfida Del ciabbi Bunny E poi Se mi guardano Sfido Kissed Angel Che è una ragazza Di Roma Molto carina Che ha iniziato A fare video Da poco Andatela a vedere E se mi vede Sfido E il cuoco Con i piercing A fare La sfida Del ciabbi Bunny Se voi che mi guardate Volete sfidare Qualcuno A questa sfida Che ormai È vecchia Come il cucco Ma io La riporterò In voga Condividete Questo video Sui social Di chi volete Sfidare E facciamo partire Una catena Di ciabbi Bunny Allora Se vi è piaciuto Il video Fatemi mi piace Fatemi mi piace Che non sono morta Scrivetemi Nei commenti Se volete Vedermi fare Altre challenge Datemi qualche idea Iscrivetevi Al mio canale Per rimanere Aggiornati Con i miei prossimi video E niente Io adesso Andrò in overdose Da zuccheri Mi sento già Tutti i denti neri E ci vediamo Alla prossima Ciao a tutti